Buongiorno amiche e ben ritrovate sul mio canale e benvenuti a coloro che mi stanno conoscendo con questo video. Oggi con voi faremo un tutorial creativo, non si tratta di perline, ma si tratta, molto virgolettato, di scrapbooking, lo vogliamo chiamare così. Oggi è un video in collaborazione con la Globleland. Se vi siete persa l'unboxing vi metto il link in info box per andare a vedere i materiali che mi ha fornito. Allora, semplicemente realizzeremo dei semplici bigliettini che possono essere augurali, possono essere trasformati in segnalibro, insomma potete decidere un pochino voi come utilizzare. Quando parlo io su questo canale di tecniche diverse è perché in realtà io vedo molto in queste tecniche l'opportunità e la libertà di creare senza troppi pensieri. Quindi proprio per lo stesso motivo vi mostrerò dei materiali che sono abbastanza basici, perché non me la sento di parlare in realtà di acquerelli, perché non andiamo a dipingere, ma semplicemente andiamo a colorare degli elementi e poi faremo una sorta di, come dire, di patchwork, di taglia e incolla di questi elementi, di carte che un po' le prepariamo e un po' sono già dei cartoncini colorati. La cosa interessante è che della Globleland andremo a utilizzare la tavolozza dove sciolgo gli acquerelli, dove vado a preparare i miei colori e gli stampi. Quindi questo è quello che mi ha fornito la Globleland e che io avevo voglia di testare. Quello che invece volevo dirvi è che la Globleland, a voi che siete iscritte al mio canale, riserva un codice sconto che è del 10% ed è Gabriella 10. Quindi se decideste di andare ad acquistare qualcuno dei prodotti che io vi mostro o anche quelli insomma che vi potessero risultare utili, basterà una volta preparato il carrello andare a digitare Gabriella 10 e in automatico vi verrà scalato il 10% dell'importo del vostro carrello. Cos'altro dirvi ragazze? Mai dimenticare di iscrivervi al canale, cliccare la campanella così da non perdere le notifiche, anche perché faremo altri tutorial. Sono ricascata nell'acquisto di altri materiali che avrei detto non l'avrei fatto più, ma poi vedrete tutto in un prossimo video. Vi abbraccio, giro la camera e vi mostro tutto nel dettaglio. Ed eccolo qui il primo prodotto, il set di pennelli e tavolozza. Devo dire che questa tavolozza mi è veramente piaciuta tantissimo e adesso poi vi farò vedere come utilizzarla in modo semplice. Naturalmente tutti i link di questi prodotti li trovate giù nell'info box come il link diretto al sito. Ho utilizzato poi uno soltanto di questi set di stampi e come vedete ho già utilizzato degli inchiostri e su un foglio di carta per velocizzare il video ho stampato su un foglio bianco. Vi mostro poi questi altri timbri, questi altri piccoli tag che ho realizzato che vedrete poi in un prossimo video. Ho utilizzato dei semplici tamponi, quelli che si trovano o su siti vari, ma io l'ho presi anche in cartoleria e poi utilizzo questi acquerelli. Anche di questo vi metto il link in info box. Sono pigmentati, colorati e secondo me per fare questi lavori sono validi, ecco. Adesso semplicemente pian pianino vi mostrerò come con dell'acqua vado a miscelare i colori all'interno della mia tavolozza. Ho utilizzato questa carta pressata a freddo di 300 grammi e un super blocco ad un prezzo eccezionale, anche di questo vi metto il link. Adesso semplicemente vado a diluire i nostri colori, vedete che faccio cadere qualche goccia d'acqua sui godè e poi li andrò a miscelare all'interno della tavolozza in modo semplice. Utilizzo in questo caso un pennello più grande per far cadere l'acqua, poi utilizzeremo, vedete, i pennellini blu posizionati sulla sinistra invece per andare a colorare. Mi sono preparata, vedete, una spugnetta e quindi pian pianino posiziono i miei colori. Come li vedete sono super pigmentati e faccio delle prove di colore su un pezzettino di carta ritagliato dal foglio originale.
originale. Il bello degli acquerelli è proprio il fluire dei colori e quindi mi piace, è divertente sia per dipingere proprio ma anche per colorare. Vado ovviamente, essendo dei fiori, vado sui toni gialli, arancio, questa sorta di fucsia, e vado a testare anche gli altri due colori. Quindi in modo semplice, sappiate che gli acquerelli una volta che si asciugano in genere schiariscono un pochino. Vado a prendere il colore aranciato e lo metto, vedete, nell'altro pezzo di tavolozza e lo vado a schiarire perché mi sembrava veramente un pochino troppo forte ed innaturale. Come vedete prendo il pennellino blu che ha una punta molto sottile e comincio semplicemente così, asciutto su bagnato, così si chiama perché il foglio di carta non è bagnato ma è asciutto, e io vado con il colore a dipingere tutte quanti le parti dei nostri fiorellini. È un lavoro abbastanza semplice che non necessita chissà di quale abilità di pittrice. Vi mostro, vedete, come la punta del pennellino, devo dire la verità, va a fare il suo lavoro. Non me l'aspettavo, e invece devo dire che è morbido e in questo caso, per questi tipi di lavorazioni, va molto bene. Vedete che poi prendo il colore aranciato quando il giallo è ancora umido e vado a creare delle sorte di sfumatura. Eh, Questo naturalmente sta alla vostra fantasia, creare delle ombre, dei contrasti. Vado poi, mi rendo conto che ho dimenticato di miscelare il colore verde per delle piante, dei fiorellini, direi che è quasi necessario. Mescolo due tonalità di verde, creo questo colore. Procedo quindi, userò due pennelli, uno utilizzerò per i verdi e l'altro lo utilizzerò invece per i colori dei fiori, delle teste dei nostri fiori. Quindi, come abbiamo fatto prima, coloro tutta la parte del ramage, delle foglie, dei rami, e anche in questo caso vado sempre su bagnato su asciutto, quindi il foglio è bagnato. Mi raccomando, se i fiorellini non si sono asciugati il giallo, quando vi avvicinate con il verde andateci piano perché i due colori si potrebbero fondere se non sono asciutti. Potrebbe essere un effetto che piace, ma potrebbe anche non piacere. Vado poi a colorare il timbrino fatto con i tulipani e vedete che intensifico con dei tocchi il colore aranciato. Passo poi ai tulipani in alto e questo può essere un processo, ragazze, all'infinito. Prendete un bel foglio, colorate a go-go e proseguite così e vi rilassate. Utilizzo il colore fucsia un poco alleggerito e poi vedete quando è ancora bagnato picchietto il colore arancione per creare un pochino di sfumatura, in questo caso bagnato su bagnato perché il rosa è ancora bagnato e io vado con l'aranciato. Piccole nozioni base di dipingere con gli acquerelli. Adesso vedete il processo quasi finito, ho colorato tutte quante le corolle, vi mostro quest'altra ultima parte colorata con il verde perché poi passiamo alla parte tecnica, tra virgolette tecnica, nel senso che andiamo a comporre i nostri bigliettini in cui potete scrivere quello che desiderate e quello che volete. Una cosa importante, mi raccomando, se non siete sicuri dell'inchiostro che utilizzate per i timbri, fate prima delle prove perché potrebbero diluirsi una volta bagnati, quindi fate delle prove che siano resistenti all'acqua e fate asciugare bene. Come vedete ho tracciato una sorta di segno intorno ai nostri fiorellini, una sagoma come margine da andare a ritagliare perché le utilizziamo poi in sovrapposizione. Qui naturalmente vado in automatico senza tracciare con la penna, era giusto per farvi comprendere. Adesso vi mostro tutti i nostri fiorellini ritagliati a mano con dei piccoli tag, quindi come vedete non abbiamo bisogno sempre di tantissimi materiali. Qui naturalmente vi dico che mi è piaciuto l'utilizzo sia dei pennelli che della tavolozza e vi dimostro gli stampi che ho utilizzato in questo caso, gigli e tulipani, anche se il set contiene tantissimi altri stampi. Io in questo caso ho utilizzato questi due perché mi piacevano di più da colorare. Ok, prendo una bella taglierina della colla vinilica e procedo a tagliare. Non vi do le misure, diciamo che io ho utilizzato una larghezza di 4 per quello colorato più piccino e di 6 per quello sottostante. La lunghezza totale del cartoncino chiaro è di 10 cm, quindi sono delle piccole cartoline, scusatemi. Poi vedete procedo così a tagliare
e semplicemente decido come andare a posizionare i miei fiorellini. Prendo anche dei marker, potete prendere ciò che desiderate per andare un pochino a colorare il mio contorno inclinando, vedete, un pochino il pennarello per creare una sorta di contrasto e per evidenziare un pochino di più il bordo. Dopodiché faccio vedere lo stesso anche dall'altro lato, sempre con questa colorazione rosata e dopodiché decido di prendere anche della quarta di acquerelli che ho sfumato io e vedrete poi successivamente che la utilizzo come base. Procedo con la colla, vado con un pennello perché ho lasciato ovviamente in laboratorio la colla proprio adatta, però mi premeva di finire questo tutorial e quindi utilizzo questa colla vinilica e delicatamente la vado a mettere, vedete, sul retro e ho stampato sempre con dei piccoli tembrini e ritagliato delle piccole parole, in questo caso love, be happy, ma se avete dei timbri o se siete brave a scrivere potete procedere semplicemente scrivendo. Io non mi azzardo perché io scrivo bene ma solo a giornate. Poi prendo semplicemente un abbiro e metto in evidenza così un poco i contorni e poi ragazze sta a voi decidere come creare dei contrasti, delle trapuntature. Vedete, io lo faccio veramente molto molto così di getto, perché è quello che mi piace fare di più. Vado di fantasia, prendo poi una farfallina e la vado ad incollare e poi procedo sempre con la penna a fare questi tocchi con l'abbiro che sembra quasi una sorta di trapuntatura. Andate di fantasia e divertitevi. A meno che uno non faccia queste cose per lavoro, e quindi uno deve comprare l'attrezzatura, ma se lo fa veramente per hobby e per rilassarsi, quello per me è lo scopo principale. Ho ripreso sulla tavolozza il colore rosa e vado a contornare all'esterno della mia bordatura, così sempre per divertimento. Qui tutti finiti, non vi ho mostrato il processo di tutti per semplicità. Questo è il primo, ve lo mostro di giorno, che abbiamo realizzato. Dopodiché, sempre con i tulipani, ho realizzato quest'altro e vedete che nella parte sottostante ho utilizzato una carta che ho d'acquerello che ho colorato io. I cartoncini che ho utilizzato, questi in contrasto, sono delle semplici carte colorate, non sono acquerellabili. Se si realizzano queste cose e non si fanno dei veri e propri dipinti, a mio avviso è inutile insomma utilizzare delle carte super super pregiate. Non devono essere morbide, ma dei cartoncini di cartoleria, soprattutto quando si mettono in sovrapposizione, vanno più che bene. Quindi qui ho utilizzato carta d'acquerello sotto sfumata, come anche in questo caso, vedete che ha delle sfumature di colore e ho utilizzato in questo caso un timbrino, ho trapuntato tutto intorno ed ho fatto con una penna gel il contorno di quelle glitterate. Passo quindi a quest'altro dove già vi ho detto cosa ho utilizzato, anche in questo caso ho trapuntato e qui come prima ho ritagliato un cartoncino con la scritta Just for You. In quest'ultimo caso, sempre una carta realizzata da me, quindi anche questa è acquerello e questo è un semplice cartoncino colorato, in cui semplicemente ho utilizzato i colori diluiti con cui ho dipinto i fiorellini schizzando la parte esterna. Naturalmente schizzate la carta prima di apporre il cartoncino, oppure se vi distraete mascherate questa parte e schizzate la parte restante esterna. Quindi questo è stata la mia idea per, insomma, un pomeriggio creativo per creare delle cartoline, dei biglietti da regalare o da aggiungere a dei pacchetti regalo, che possono naturalmente, forando e mettendo una nappina, diventare anche dei simpatici segnalibro. Passiamo alle conclusioni. Allora, il set di pennelli, dei due pennellini contenuto nel set della tavolozza mi ha piacevolmente sorpreso perché all'inizio l'avevo sottovalutato al massimo e quindi diciamo che invece la punta molto sottile per questi lavori così di colorazione
che sono piccoli gli stampi, è stata d'aiuto, quindi devo dire la verità che mi ha stupito. L'altro set di pennelli non mi ha soddisfatto perché sono duri e con gli acquerelli non vanno molto d'accordo, ma poi ne parleremo in un altro video. Gli stampi, quello che ho utilizzato per questi bigliettini, mi sono piaciuti, sono andati bene e diciamo che quindi hanno soddisfatto quello che doveva essere il lavoro, perché hanno fatto il lavoro che dovevano fare. Quindi niente, ci vediamo in un prossimo video, lasciatemi le vostre impressioni e fatemi sapere che ne pensate. In un prossimo video, sempre per la Globleland, andremo a testare l'altro set di timbri e io qua mi sono sbizzarrita ad utilizzare su tante carte diverse con materiali diversi, ma lo vedremo tutto in un prossimo video. Ciao, alla prossima. Auguro a tutte come sempre buona creatività. Ciao ragazzi!